A dispetto di quanto narrato dalla leggenda, nessuno spirito è venuto a farci visita a nottetempo e il mattino seguente proseguiamo il cammino verso est, visitando i templi dal 7 al 10. Quest'ultimo, il Kiryat-ji, è situato all'interno di una piccola foresta, su un'altura di circa 160 metri. Da quassù si gode una veduta panoramica della vallata sottostante e iniziamo a pregustare il piacere di camminare in mezzo alla natura. Un anziano signore incontrato tra i padiglioni del tempio ci rivela che chiunque completi il pellegrinaggio riceve la benedizione di Kobodaishi, che garantisce una totale immunità da qualsiasi malattia per lungo tempo. La prospettiva di guadagnare tale superpotere rafforza ancor più la nostra determinazione a portare a termine il cammino. Trascorsa la notte in un piccolo stabilimento termale che offre ai pellegrini un pernottamento gratuito e un ingresso scontato alle piscine, ripartiamo dirigendoci verso sud, per coprire i 10 km che ci separano dal Tempio 11, il Fuji-Dera. Per la prima volta ci lasciamo alle spalle la città. La strada diviene sentiero, una sottile striscia di terra che dal piazzale del tempio si inerpica verso l'alto, percorrendo un silenzioso bosco di pini rossi e neri, cedri rossi e querce giapponesi. Il sottobosco è prevalentemente ricoperto di felci e arbusti. Ogni tanto si scorgono anche bambù, ciliegi da fiore e qualche acero giapponese selvatico. L'abbondanza della vita animale e vegetale, così selvaggia e rigogliosa, ci colpisce particolarmente. Eppure, non appena gli alberi si diradano un po', è possibile vedere la città ai nostri piedi. Al culmine di una salita tra i boschi, un'imponente statua di Kukai accoglie benevole viandanti. A impressionarci è però l'enorme pino nero che svetta alle sue spalle. La leggenda narra che il monaco usò una radice di quest'albero come cuscino durante il suo pellegrinaggio, e in seguito la pianta, toccata dal santuomo, iniziò a crescere in maniera spropositata. Per noi invece la fatica non è ancora finita. Per raggiungere il 12° tempio, lo Shōsanji, dobbiamo superare 2 creste montuose, alte rispettivamente 600 e 800 metri, discendere a quota 400 e infine risalire a 700 metri, fino all'altura su cui si trova il tempio. L'ascesa è molto dura, ma il panorama è decisamente gratificante e giunti a destinazione, la bellezza di questo tempio ci lascia senza fiato. Un giardino adornato da statue raffiguranti divinità buddiste ci accompagna fino al piazzale principale, dove ad accogliere i pellegrini vi sono 2 file di enormi pini. Sono alberi antichissimi, guardiani solitari che da secoli osservano il passaggio dei fedeli. Impassibili, silenti, vegliano su di noi e ci rasserenano. Come un vecchio saggio, protegge e insegna a un giovane avventuriero i primi passi verso una nuova scoperta. La giornata di un camminatore inizia all'alba e termina al tramonto, e il sole è ormai basso sull'orizzonte, per cui ci concediamo solo un breve riposo, prima di ripartire verso valle in cerca di un posto per la notte. Lo troviamo a Nabeiwa, un piccolo villaggio che ospita un Oenroeki, cioè un riparo gratuito per pellegrini dotato di bagni pubblici. Qui abbiamo inoltre modo di sperimentare la cortesia giapponese. Un abitante del luogo infatti ci offre acqua calda per preparare la cena, a base di zuppa di miso e ramen istantaneo. La mattina seguente tagliamo per un antico sentiero attraverso una montagnola, che ci costringe a salire per circa 200 metri per poi ridiscendere verso valle. La discesa, in direzione ovest, occupa l'intera mattinata. La nostra meta è di nuovo la città di Tokushima, che raggiungiamo dopo 20 km su strada asfaltata per visitare i templi 13, 14, 15 e 16, localizzati pressoché in fila all'interno della città. I templi cittadini sono interessanti, ma spesso mancano di quell'atmosfera magica che si può respirare solo in mezzo a un'antica foresta. A sera troviamo alloggio in città, a breve distanza dal Tempio 17. Siamo al secondo piano di una rimessa di taxi che ospita i pellegrini, gli Enro, gratuitamente.
mettendo a disposizione bagno, doccia, lavatrice, ovviamente 2 stanze con i posti letto. Siamo giunti al quinto giorno e il nostro cammino prosegue finalmente in direzione sud, portandoci ai templi 17 e 18. Un'oasi di pace in mezzo alla città di Tokushima. Sulla scalinata dietro di me l'edificio principale, ma è solo dopo aver superato il tempio 19, il Tatsueji, che ci lasciamo alle spalle la città di Tokushima, ed è qui che il cammino si fa più impegnativo. Il percorso ci costringe a camminare lungo strada per 8 km, fino a raggiungere le pendici delle 2 alture su cui sono collocati i templi numero 20 e 21, entrambi a circa 500 metri di altezza. Per raggiungerli è necessario salire la prima collina, visitare il tempio 20, riscendere fino al fondo di una vallata e poi risalire sul versante opposto, per un dislivello positivo complessivo di quasi 1 chilometro. La prima salita ci prova fisicamente, ma la bellezza del sentiero allevia ogni fatica. Al tempio 20, il Kakurinji, possiamo visitare un'antica pagoda a 3 piani, al centro di uno splendido giardino. Discendiamo quindi una serie quasi infinita di gradini immersi nel bosco, per poi oltrepassare un fiume e inerpicarci ancora verso la seconda montagnola. Il sentiero è molto difficile. La lunga e ripida salita prosegue con ben 2573 scalini fino al tempio 21, il Tairyuji. Anche qui, pini monumentali ci accolgono alle porte del tempio. Le strutture che lo compongono sono sparpagliate in questa piccola altura, e la luce incidente del sole che tramonta crea un'atmosfera suggestiva, in un gioco di luce e ombre che sembra infondere vitalità in ogni elemento. Siamo esausti, ma estremamente grati di essere arrivati fin quassù. Un altro giorno giunge al termine, e ancora una volta discendiamo verso valle per trovare un luogo adatto in cui piantare la tenda.